ma è così sporca quest'acqua benzina olio vabbè ma niente di peggio non è peggio dei navigli mi sono tuffato perché sono una varmotta di una nutria peggio di così non può andare sincero qua è luxury infatti sembra una piscina quasi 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 mi tuffo gratis non no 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 smaller moto al Deborah życia e come torno del canale porto ancora a tutti no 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 keine comaggiatePass tra tendine ragazze sei nomador una baviglia no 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 ma guarda questo suricato in faccia guarda questo suricato in faccia guarda questo suricato in faccia buttalo buttalo ma ecco lì dai qua Grandi mob Oh mio Dio Número uno Grandi mob Oh mio Dio E' l'ora Venezia ci siamo Venezia Molto meglio dei navigli Ok ora non ti serve più il vaccino ancora Ha sviluppato gli anticorpi Gli anticorpi per tutto ha sviluppato Com'è l'acqua? Cioè non l'ho bevuta però Era caldo Non l'ho bevuta Non l'ho bevuta assolutamente Però era normale Cioè era molto meglio dell'acqua di navigli Sembrava acqua di mare E' acqua di mare E' acqua di mare Però non era male in sé 5 capi ha vinto un altro tuffo Va bene Tanto ormai Vabbè ormai Si è perso un po' la maniera Ma ti svolgi la mia Ma che grande ZSG Donami 5000 beats che mi tuffo di nuovo No Zayn stiamo scherzando Ragazzi siamo inizi Non mi sono tuffato i navigli Ma dentro il naviglio No No Zayn No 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 E allora E allora Cazzo che grande E allora Grazie per il 5000 Sembra di stare l'acqua splash Si può fare l'abbonamento Si può fare l'abbonamento Che l'era Dai il roccio Fate riconare Dai ragazzi Lanciano il 2000 e il 3S Veloci A buon Alessandro A buon Alessandro Dai 2000 Dai che lo facciamo insieme Lo fanno insieme lui e Faiol Dai 2000 lo facciamo io e Faiol insieme No no Grazie per i 1500 Grazie per i 1500 E' lei Ne mancano 500 però Grazie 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 per i 1000 Faiol Faiol Aspetta no no Aspetta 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 Aspettate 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 Vai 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 Non sulle pantaloni Vai qui parla E' lei Grazie Grazie Aspetta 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 che le mamma mia vai a che le eee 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 raga 5k raga 5k eee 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 dai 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 gli ultimi fatti gli ultimi veloci che andiamo veloci dai che fa freddo e allora e allora e allora raga va il culo eee 5k viz e buttiamo social 5k qua 5k viz e buttiamo social eee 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 farmi anche te un altro basta basta grande ciao dai vieni a fare un saluto nooo non inquadrare non inquadrare no rospo che sbocca e allora e allora e allora nuovo contest e allora fate inedita di rospo che sbocca allora rospo guardiamo un attimo l'acqua l'acqua è super pulita non c'è nulla di male in quest'acqua l'acqua è perfetta guarda che belle le alghe le alghe top e ci sta non c'è nient'altro solo alghe top quality Venezia top quality mescolare